gasano, vieni, alziamoci. Quando ti ascoltano da fuori, per l'amore di sentire i cantanti, di ascoltare i cantanti, ormai tramite queste applicazioni, tutti questi aggiornamenti, questi social, non c'è modo di bloccarci e arriviamo ovunque. A tal proposito ricordiamo che siamo in diretta su YouTube, su Instagram, su Facebook e Twitch, si chiama Twitch, vero? Twitch. Quello nuovo? Vabbè, quello là. Comunque, abbiamo già deciso quali cantare? Io volevo fare Bambola. Direi Ce l'abbiamo, di sì. no Sonny? Sì. Per l'amico da Palermo. Quale voleva? Messaggio d'amore? Quale voleva? Allora, voleva Messaggio d'amore 2 se non sbaglio. Va bene, allora facciamo Bambola e poi Messaggio d'amore 2. Va bene? Va bene, il nostro Sonny è pronto. Si canta, tra un pochino continuiamo a chiacchierare insieme. Dove che passa, ma che emozione vorrai, mi metto cuore in te guai. Faccio amore con te, ogni minuto perché sei troppo bello per me. Tiri la gonna più su e la mia testa va giù, mi stai facendo impazzire. Fra tante donne lo sai, ho scelto te oramai. Tu mi completi nel cuore, io mi innamoro. Fra tante donne sei tu, non voglio a nessuno tu. Tu sei diverso, lo giuro, sei vero. Chi devo scordare, ma come si fa? Tu devi pigliare pensiero, non posso farne devo stare. Fra tante donne con me, vivo solo per te. Non t'assomiglia a nessuno, perché tu sei uno. Dammi il tuo numero dai, ti chiamo se non vorrai, perché ti voglio parlare. Un appuntamento con te è tutta la vita per me, mi basta pure un caffè. Ti bacerò se lo vuoi, io non insisto lo sai, ma sto rossetto è tutto mio. Fra tante donne lo sai, ho scelto te oramai. Tu mi completi nel cuore, io mi innamoro. Fra tante donne sei tu, non voglio a nessuno tu. Tu sei diverso, lo giuro, sei vero. Chi devo scordare, ma come si fa? Tu devi pigliare pensiero, non posso farne devo stare. Fra tante donne con me, vivo solo per te. Non t'assomiglia a nessuno, perché tu sei uno. Lo giuro, sì, vero. Chi devo scordare, ma come si fa? Tu devi pigliare pensiero, non posso farne devo stare. Fra tante donne con me, vivo solo per te. Non t'assomiglia a nessuno, perché tu sei uno. Ed era Bambola. Abbiamo Messaggio d'amore per da Trapani. Chi era? Ricordo mo? Giovanni da Trapani. Messaggio d'amore 2. Sarà la vita mia, combatti o secoli, un coppa per la Gesù, tale quale sto lunga, non sai se tu.
già ne come può capire che sofferto come a me, se te lascia una moglie, porto ancora a fa pace, quando santo può uscire, in ginocchi mangia mezzo a pregare. Se fatta amore insieme a nato, pure solo una mezz'ora che si chiama peccato, se spogliato pure nado, si può tenere una moglie, che stava con la salute, è difficile a fa pace. Famo dovere, ma cacciate, se stancata fatto bene, senza mandare una parola, o divorzi ma cercate, per una casa si sto fuoco, quando povere creature, io non ti voglio incontrare. Stai diventando una brutta situazione, non valeva pena non sei fatta pure insieme a nato, non si va tutti scusati, stai bruciando di paziente, per non riesce una mezz'ora, non so più chi ne una volta, ma che dice che perdono, ma non mi voglio parlare. Si fai pace amico mio, che non è giusto a te, fa cangoppa per la tua, tu ci attacchi con la sua, vecchio si la vita da fa. Spero che possa così, la facessi più scappare, una corona che ne rosa, ogni giorno porta a casa, faccio regnare sorrisi, e poi mi voglio sposarsi una volta. Sei fatta amore insieme a nato, pure solo una mezz'ora che si chiama peccato, sei spogliato pure nato, si può tenere una moglie, che stava con la salute, è difficile a fa pace. Famo dovere, ma cacciate, se stancata fatto bene, senza mandare una parola, o divorzi ma cercate, per una casa si sto fuoco, quando povere creature, io non ti voglio incontrare, non ti voglio incontrare. Stai diventando una brutta situazione, non valeva pena non sei fatta pure insieme a nato, non si va tutti scusati, stai bruciando di paziente, per non riesce una mezz'ora, non so più chi ne una volta, ma che dice che perdono, ma non mi voglio parlare. Stavo dovere, ma cacciato, se stancata fatto bene, che si chiama peccato, sei spogliato pure nato, si può tenere una moglie, che stava con la salute, è difficile a fa pace. Senza di te, su un vuoto nell'anima, spegnilo dai, l'orgoglio che adesso hai, perché nel cuore c'è un messaggio d'amore che ti parla di me. Era Messaggio d'amore 2. Messaggio d'amore 2. Questa canzone proprio ha avuto un grande successo. Molto richiesta anche da parte del pubblico. Stavo pensando a tutti i cantanti con cui è duettato e ce n'è un altro. Napoli. Di Napoli. Stiamo parlando di Napoli, sì. Ed è Raffaello. Esatto! Questa canzone anche non l'abbiamo quasi mai fatta. Infatti, mi hai ricordato una cosa vera, perché si parlava di duetti. E io la farei. Dai, sì. però prima abbiamo regia, sì. Sonny, prepara. C'è tutto. Ma voglio dire, Sebbi ha duettato davvero con tantissimi artisti. E Raffaello lo conosciamo bene. Raffaello, Angelo Mauro, il duetto nuovo che è uscito. Adesso questa con Salvo Nicolosi. Rispondiamo, ok, vai. Pronto? Sentiamo niente noi? Pronto? Ciao, chi parla? Ciao. Ciao, chi sei? Sono la moglie di Stefano della macelleria. La moglie Ciao. Stefano, la macelleria dei fratelli d'Antone. Sì. Ciao, buonasera, come state? Ci guardavano, sì. Bene. Avete sentito i saluti prima? Sì, buonasera. Ciao Mary. Ciao Stefano. Ciao Stefano. Prima vi abbiamo salutato. Abbiamo salutato sì, a vi te. ringrazio Salvo. tanto e noi volevamo fare altrettanto.
Grazie ragazzi, Vi siete ringraziamo delle persone. tanto, Sebbi sei un numero uno. Grazie. È vero, grazie, è vero, grazie. è vero, condivido il vostro pensiero, ragazzi. Noi adesso, quando sarà possibile, vi verremo a trovare. Ok, grazie ragazzi. Un Vi bacione. Come si ringraziamo. chiama tua moglie, Stefano? Mia moglie è Giovanna, c'è pure mia figlia piccolina Diletta. Diletta Diletta e Giovanna. Adesso Sebbi vi farà qualche dedica speciale. Facciamo Sì, proprio volevo questo fare che... un saluto speciale perché c'è pure mio suocero che è un fan di Bella Radio. Sì, come si chiama? Quindi gli dedichiamo una canzone dall'amico nostro Sebbi. Sì. A piacere tuo, Sebbi. E la prossima facciamo un duetto con Raffaello. L'abbiamo Sì, detto Comunque giusto ora. complimenti perché sei una grande persona, a parte il lavoro che fai. È un ragazzo meriti, splendido. Siete bravissime veramente. Grazie. Come si Grazie, chiama il suocero, Stefano? Carmelo. Per Carmelo pure. Per Carmelo. Va bene, vi mandiamo un bacio e speriamo di Ragazzi, venirvi a un trovare presto. abbraccio. Ci Ciao vediamo. Stefano, un bacione a tutti. Ciao grande Sebbi. Ciao, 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 ci ciao. vediamo. Ciao ragazzi, grazie. No, se io ci arrivo adesso a venire, se la faccio veloce, ci arriviamo? Preferisci prendere qualche altra telefonata oppure cantiamo? Quello che dite voi, non lo e so. poi dimmi tu. Cantiamo, dai, poi salutiamo da. Stefano, devi chiudere il telefono. Grazie. Va bene, cantiamo, dai. Cantiamo, ci il arriviamo. duetto. L'ultima telefonata. Pronto? Pronto, finalmente l'ho presa. Non Lia! c'eravamo più. Amore, stavo impazzendo, guarda. Tesoro, lo sapevo che ce l'avresti fatta. Ciao Mamma Gioia. mia, da E quando Franco avete Spartà che iniziato diceva a fare l'ultima il telefonata, numero, l'ultima, ed era perché mancava Lia. Hai visto? È arrivata, è Ma arrivata. tu lo sai quanto ci tenevo. Lo so. Forse Anche noi. Sebbi che veramente numero uno. Grazie, Sei grazie. bravissimo. Bello. Tutte le canzoni che hai cantato sono uno più bella dell'altro, tutte bellissime, e tu che li canti meravigliosamente bene. Grazie, Sei ora un ti faccio ragazzo ascoltare una stupendo, nuova. un ragazzo favoloso, guarda. Grazie, grazie. Lia, ora ti faccio ascoltare una che non l'abbiamo ancora fatto nelle puntate. Va bene? Ma veramente. Sì. Lia, vuoi fare qualche salutino prima di Va salutarci? bene, sì, va bene, ascoltami, siccome è tardi, ora chiudete, vero? Sì, Alle 10. sì. Vabbè, faccio un saluto per tutti, guarda, Va tutta bene. la tua famiglia, Antonietta e mia sorella, e basta, e a te un bacione grande, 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 perché sei stupenda, sei meravigliosa, Grazie Gioia. non c'è nessuno che ti può copiare. Grazie, sei tesoro. eccezionale. Ti vogliamo Stupendissima. bene. Ti Grazie abbraccio, Gioia. tesoro mio, a Ti domani. voglio bene, a Ciao, domani. buona Lia. trasmissione. Ciao C'è Gioia. una bellissima trasmissione, favolosa. Grazie, Lia, grazie. Adesso ti dedico Tutti questa bella circolare, canzone, va Lia. bene, tutti. Grazie Ciao, Lia. tesoro. Un bacio. Ciao, Lia. Grazie della canzone che mi stai dedicando. Quella di Ciao. adesso. Quella di adesso. Grazie, ciao. Ciao Ciao. Gioia. Velocemente, ci arriviamo, Ci arriviamo, dobbiamo giusto? salutare? No, nel senso, salutiamo adesso e chiudiamo con questo duetto? Questa Ce è la un'altra. facciamo. Quindi se Questa- chiudiamo, magari dedichiamo dopo quella a Toni D'Antoni. Ok, E ci guarda. bravo, E sì. gliel'avevo promesso, Questa dai. qui la dedichiamo a Lia A Lia. ai ragazzi della macelleria d'Antone soprattutto. D'Antonio, sì. Io torno dopo. Se leggeri dall'occhio tuo che stai male, dici che non ti manca lei, ma se vero le lasciate ma ci muore, avevo bene ancora sta guaglione. Ho dato tutto insieme a lei, anche i miei sogni, ma non avrei creduto mai che si perdeva. Vincere e chiamarmi amore, stringermi senza sapore, sarà imperdonabile per me. Dai, fa pace che ti ancora innamorato. No, non torno insieme a essere nata volta. Lei non mi
vivo senza di avversare non penso, non ci muore, amo bene ancora. Lei, fredda e cattiva, stava satanata. Lei, piaciuta però non si è mai spogliata. Dio, ma come può pensare che tornerete? No, io mai lo rifarei. Tu senti ancora un coppa bella, non mentire. Sarà così, ma ormai è finito questo amore. Non serve a niente fare il duro, poi star male. Una volta si può perdonare. Adesso è solo gelosia, poi ti passa. Sono sicuro capirai e ci fai pace. Non saprei fare l'amore, perché rindo all'occhio suoi rivedrò lui nelle braccia sue. Dai, fa pace che gli ancora innamorati. No, non torno insieme a essere nata volta. Lei non vive senza di avversare non la penso, non ci muore. Amo bene ancora. Lei, fredda e cattiva, stava satanata. Lei, ci è asciutta però non si è mai spogliata. Dio, ma come può pensare che tornerete? No, io mai lo rifarei. Ancora un coppa bella, non mentire. Sarà così, ma ormai è finito questo amore. Non serve a niente fare il duro, poi star male. Una volta si può perdonare. Lei c'è asciuto però non si è mai spogliata. Dio, ma come può pensare che tornerete? No, io mai lo rifarei. Tu senti ancora un coppa bella, non mentire. Sarà così, ma ormai è finito questo amore. Non serve a niente fare il duro, poi star male. Una volta si va a perdonare. Grazie, una volta si può perdonare, ma io, anche se è una canzone, non sono tanto sicura, perché quando ci sono cornicchiole mi sembra difficile perdonare. C'è anche chi proprio se a volte l'amore magari è cieco e magari una volta perdona, però tutto, bisogna capire quello una volta, se poi non diventa 2, 3, 4, allora lì è diverso. Ma non ci pensiamo, pensiamo alle cose belle della vita, tipo che sarebbe bello stare ancora insieme, ancora ma insieme, purtroppo... infatti, perché ancora c'erano tante canzoni, c'era con il duetto con Angelo Mauro, abbiamo una valanga di brani. Magari ora vediamo se organizziamo qualcos'altro con Maurizio, con Angelo, e facciamo qualche ora in più, vediamo cosa succede, perché le canzoni sono tante, il tempo è poco, quindi bene, diciamo che ci sono in previsione delle belle situazioni. Il calderone bolle con tante news, ma intanto la news... No, non mi pare che stavano salutando, no? Sì, dobbiamo salutare, sì. dobbiamo salutare. Vabbè, ricordiamo la replica che è mercoledì, ovviamente, sì. Alle ore 22. Sempre in diretta. Poi ricorda tutto tu, va? Io voglio ricordare i miei contatti: Facebook Sebi Patanè, Instagram Sebi Patanè Official, ma soprattutto più centrale dove? No, dice di guardare la centrale. Dove? Gira. Di guardare la telecamera centrale. Quando Sony ti dice centrale significa guarda la perché telecamera. solitamente lui mi fa il gesto con la mano. Esatto. Io lo vedo tipo il Gigi Urbano che oggi è così, oggi è centrale. Quindi ricordiamo i contatti: Facebook Sebi Patanè, Instagram Sebi Patanè Official, ma soprattutto voglio ricordare a tutte le persone che hanno ascoltato la puntata di iscriversi, chi lo vuole, al canale nuovo di Sebi Patanè. Sonny, se ci arrivi veloce inseriscilo mentre noi diamo le ultime informazioni, perché appunto oggi, come ha detto Sebi, è nato il suo canale. Cercate Sebi Patanè, eccolo qui, quello che vedete con la magliettina gialla, Sebi Patanè. Questo è il nuovo canale di Sebi Patanè, appena nato, fresco di nascita, e cliccare lì dove c'è scritto iscritto, il campanellino, mi raccomando, perché il 29 sarà solo qui visibile la canzone, sarà caricata qui la canzone nuova, il duetto di Sebi Patanè insieme a Salvo Nicolosi. Il brano, cioè il doppio tradimento. Esatto, YouTube è nato proprio
nemmeno un'ora fa, quindi facciamolo crescere. È proprio questo il canale, mi raccomando. Poi da domani la puntata questa la potete trovare sul canale YouTube di Bella Radio, che sarebbe Bella TV, mi raccomando. Anche lì iscrivetevi, cliccate il campanellino, c'è la playlist, cercate Sebi Patanè, ci sono tutte le sue puntate, che poi la condivideremo. Siamo alla quinta, mi pare, giusto? Sai sono che non 5, lo so. mi pare. Sì, Non lo so. Sono Comunque, 5. poi le condivideremo anche nel tuo canale YouTube, quindi anche da lì le potrete vedere. Insomma, mercoledì le repliche, la diretta. La diretta lunedì prossimo, ore 21. Esatto. Sempre qua sugli studi di Bella Radio. Cosa facciamo? Ci Che dire, andiamo? io chiudo in bellezza con l'amico Tony D'Antoni. Un bacio, lo saluto anch'io. E per tutte le persone che magari hanno perso il suo caro, magari gli dedichiamo questa bellissima canzone. A te papà. Bella Sebi. Io Con vi queste saluto. Noi vi salutiamo. Grande il nostro Sebi Patanè. A lunedì prossimo. A te papà. Sento ancora il tuo profumo dentro casa, pure passo due quando vedo uscitavo. Un eroe per tutti i figli, un marito che mi manca, e mamma che non si può più rassegnare. Papà mio, zio Salvatore, può partire. Quasi un dei figli suoi vicino. Quando erano rimancia, ogni festa era così. La famiglia al tavolo voleva lì. Ma sempre lo stesso, papà tavolo sto piatto, sempre lo stesso. Ma rimane sempre freddo che lo posto. E per tuo bicchiere di vino vuoi farnese. Ma sempre lo stesso. Quando poi sentiamo una bussa di porta, stiamo sempre con la speranza che una penna. Ci stai tu papà che dici tutto a posto. Se potesse mancare che non vuole vedere più, la catastrofe poteva risuscitare. Falegname per mestiere già la piccerella, pure i giorni veste vado faticavo. Ma perché, se non ce lo puoi pigliare, tutta gente buona e onesta come il mio papà. Ma sempre lo stesso, papà tavolo sto piatto, sempre lo stesso. Ma rimane sempre freddo che lo posto. E quel tuo bicchiere di vino mai permesso, ma sempre lo stesso. Quando poi sentimmo una bussa di porta, stiamo sempre con la speranza veramente. Se sai tu papà che dici tutto a posto, se potessimo accattare tu lo puoi vedere più. La catastrofe poteva resuscitare. E mo che non ci stai più, io non vivo più senza te. Papà, tu sei l'aria che respiri. Ti tengo sempre e ti porto sempre con me. Ti voglio bene papà.
voglio bene, papà. Bella radio. Bella radio. È normale che io, secondo voi, alla prima puntata non combinavo una gaffa, mi ero dimenticata di accendere il microfono, quindi facciamo finta che è iniziato adesso. Buonasera a tutti, già partono le risate, siamo felici. Benvenuti a tutti in questa puntata sicuramente tantissimo attesa da parte del pubblico che in questo momento è comodamente seduto a casa, chi magari invece ci ascolta semplicemente in radio. Una puntata che, come dicevo, aspettavate in tantissimi, perché vede come protagonisti tre voci importanti, una soprattutto che è mancata per tanto tempo, da fatto, diciamo, la storia della musica napoletana con i suoi brani, che uno tra l'altro è andato proprio prima della puntata. Ci siamo cresciuti, abbiamo cantato, ci siamo divertiti, quindi io vado a dare il benvenuto proprio a loro, iniziando da lui, Salvo Nicolosi. Buonasera. Buonasera a tutti, ciao Mary. Buonasera a te. È stato un piacere conoscervi. Il piacere è mio e Grazie. soprattutto siamo molto contenti di averti qui questa sera. Grazie. L'inizio di questa avventura che ti vede come protagonista insieme ad altri due voci importanti. La bella Erika Irlandesi. Buonasera. E un grande amico, Fabio Mancani. Buonasera a tutti. Buonasera, Erika, che la conosciamo bene perché insomma con lei il martedì ormai è un appuntamento fisso durante il salotto, ma oggi sarai la protagonista insieme, sei in mezzo a due insomma importanti artisti, e diamo il benvenuto anche ad un altro artista. Al maestro Calogero, Tuccio, facciamo un applauso. Buonasera maestro Tuccio, benvenuto anche a lei. Bello, ragazzi, io ho il logo oggi. Senti, ma se io, vabbè, sembro carino qui, bella, tutto bello. Se vi fate la scritta in fronte è ancora più carino. Comunque diciamo anche al pubblico che questa sera ci sarà anche l'opportunità di chiacchierare, non tantissimo perché abbiamo anche degli ospiti. Sì. Però qualche telefonatina la prenderemo, perché la voglia da parte del pubblico di chiacchierare con voi è tanta, quindi faremo in modo anche di parlare con loro. Non ci perdiamo in chiacchiere. Innanzitutto, come stai? Parto con te. Bene, benissimo, grazie. Siamo davvero contentissimi. Grazie. Ho detto che hai fatto la storia perché di Salvo Nicolosi ne parlano tutti bene. Mi fa piacere. Molte volte qui anche in radio mi richiedono Salvo Nicolosi e dicevano ai tempi, ha fatto la storia. Sì. È una cosa bella. Bellissima, certo. Mancato un po' essere... Sì, un po'. Comunque mi sono dedicato ad altre cose, ma sempre la musica Nel cuore. Nel cuore, sì, certo. Quindi diciamo che adesso c'è questo grande ritorno. Sì, e non ci fermiamo più. No. Bene, noi siamo contenti che questo grande ritorno sia così. Direi di non perderci in chiacchiere. Certo. Ma di cantare. Iniziamo con il primo brano. Appunto voglio far ascoltare il mio primo brano, il mio primo album nato nell'84, il brano Tamo Amore Tamo. Amo te e non te inganni nessuno. Come può pensare a io te ne sarà, sì io bene a gioia la vita mia, amo solo a te
capì